10 5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 5, per destra 4 sudosso lascia, 50 Sinistra 4 chiude su schiena, in destra 4 meno 20 Sinistra 5 corto diventa 3, diventa 3, 50 Schiena dritta stai a sinistra, per destra 4 corto In sfiora sinistra, e destra 4 corto In sfiora sinistra 100 che sale Destra 3 meno no In sinistra 6 lungo, 30 Sinistra 5 corto, 5 corto, 30 Schiena in sfiora sinistra, per destra 4 In sinistra 4, 30 Dove non vedi sinistra 4 meno Per destra 3 no In sinistra 5 40 Ai cartelli sinistra 3 meno apri laggiù 3 meno apri 30 Moltissima attenzione, tornantino destro 1 Tornantino destro 1 Per sinistra 3 meno In destra 3 meno 20 Sinistra 4 40 Attenzione stacca in sfiora sinistra Per destra 3 meno secco 3 meno secco In sinistra 2 secco 30 Ritarda poco destra 3 Gira lungo muove 3 gira poco lungo muove Sinistra 5 Moltissima attenzione, imposta addosso a scallaro 100 dopo Destra 6 tutto dentro Dove non vedi schiena dritta Continua giù fino là E poi moltissima attenzione, stacca Destra 3 meno gira leggero Destra 3 meno gira leggero Sinistra 4 20 Sinistra 5 Per sfiora destra Accenno sinistro Moltissima attenzione, sfiora destra Sinistra 3 meno In bivio destra 3 Bivio destra 3 Al palo destra 4 meno Per sinistra 5 Moltissima attenzione Arrosso chiude 3 Arrosso chiude 3 50 destri Stacca in sfiora sinistra Per destra 3 no Destra 3 no Sfiora sinistra Destra 4 lungo Moltissima attenzione 30 sinistri Chiudono da Ivano E molta attenzione Subito destra 2 Gira no Subito destra 2 Gira no 30 Accenno destro Intornantino sinistro Gira le un po' di più 30 sinistri Destra 2 più 2 più In sinistra 3 meno Destra 4 corto In sfiora sinistra Per destra 3 più In sinistra 3 più 100 vista Giù tutto Schiena dritta Moltissima attenzione Accenno destra Muove molto Tutto pieno fino giù laggiù Poi sfiora ancora sinistra pieno Giù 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 Sfiora sinistra piena 30 sinistra 5 20 Sinistra 3 meno In sacrifica Destra 3 Per sinistra 4 100 Vivio destra 1 Vivio destra 1 100 Destra 4 Per sinistra 4 meno Lascia 200 vista dopo Via Fino da Leo Destra 5 più 40 Sinistra 3 meno Gira Giù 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 Che ci sta Sinistra 3 meno Gira Dentro al taglio In destra 3 meno 3 meno 20 Sinistra 2 meno Lascia Per ritarda Destra 2 più Attacca Attacca qua 100 destri Poi fino a Gerbol Stai a destra Rail Sinistra 5 Pieno 5 pieno Giù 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 Via 100 vista Giù Fino laggiù I cartelli Sinistra 3 Gira 3 gira Per destra 3 meno Gira Tonda Sinistra 4 Per destra 5 Corto In sinistra 5 In sinistra 5 Accendo sinistra 5 Per ritarda poco Destra 2 Gira Gira Ritarda poco Destra 2 Gira Gira 50 50 Sfiora sinistra 5 Destra 5 Chiude poco E attenzione Attenzione stacca Stacca tornante sinistra 1 Stacca tornante sinistra 1 50 dopo Sinistra 3 Sinistra 3 40 40 Moltissima attenzione Sfiora destra Sfiora destra Sinistra 5 In molta attenzione Destra 3 Non lascia 3 Non lascia Per destra 3 Più 3 Più 30 Destra 4 Corto In sinistra 4 Più secco Sinistra 4 Più secco Buono